Scendiamo in piazza Folache! Così si usava a dire. Scendere in piazza. Ho sempre voluto scendere in piazza, fin da piccola. Mi sembrava un gesto definitivo, nel senso che contavo sulle possibilità che mi definisse. Che cosa ti definisce di più, Folache, nel tanto agire quotidiano? Sembra paradossale. Scendere in piazza significa fare folla o massa, cioè perdere in tutto le linee che ti definiscono, che ti dovrebbero consentire di dire io sono. E molte volte sono venuta dal nord in questa piazza insieme a tante altre, con il pullman, con i treni che viaggiano di notte, con i panini e le mele e con gli operai di quelle grandi, a volte enormi fabbriche di auto, di elettrodomestici, di acciaio, di gomma, che stavano appollaiati in periferia come a tener nascoste le loro vergogne. Fiumi velenosi, amianto, incidenti mortali, offese, distruzioni di giovani. Le credevo eterne, come credevo eterno tutto l'essenziale. Oggi sono deserte, come dopo un bombardamento. Alza lo sguardo, li vedi, i santi? Quelle statue sembrano avere occhi. E commento pronto su noi che manifestiamo convinzioni. È così interessante il fatto che la piazza delle manifestazioni nazionali sia dominata da una delle più importanti basiliche della cristianità, da quella fila di figure celebrate, sicuramente, per la loro eterna lungimiranza. Oggi la piazza è popolata da turisti, da venditori, venditori di sciarpe, scuri, magri, provenienti dal Bangladesh, chissà con quale viaggio. Sono un mondo. Sapevo tutto del ciclo della gomma, non so niente del ciclo delle sciarpette. Allora cercavo gli operai napoletani perché erano i più musicali, i più spiritosi e quelli forniti di cibi molto molto saporiti con pomodoro, origano. Ero giovane e imparavo una controlezione. Bisognava fidarsi degli sconosciuti. Non credo di poter far comunella con i venditori di sciarpe, nemmeno su questa piazza che ho creduto quasi miracolosa. Non saprei come iniziare, con quale rito. La libertà di chiedere informazioni e descrizioni sul lavoro altrui, quella mia libertà di militante politica è svanita. Improvvisamente capisco che questo non sapere mi fa sentire molto sola, insicura.